Prepara alcuni visi usando dell'impasto color carne. È sempre meglio farne più di uno, in modo da scegliere poi il più adatto. Segna gli occhietti a metà circa e la bocca. Inserisci un pezzetto di fil di ferro in modo da poterlo poi inserire nel corpo. Prepara adesso le gambe. Fai un rotolino e piegalo a metà. In fondo dai la forma ai piedini che usciranno dalla veste. Prepara dell'impasto color lilla che ti servirà per le ali e per la veste della fata. Prepara anche le ali. Prendi un po' di impasto lilla, stendi una sfoglia sottile, eventualmente usa un po' di maizena per evitare che si attacchi al piano di lavoro. Con uno stampino rotondo ritaglia un cerchio. Con la lama liscia dividilo a metà. Partendo dal centro fai delle pieghe. Dall'altra parte stringilo, perché dopo dovrai inserire le ali nel corpo della fatina. La stessa cosa fai dall'altra parte. Metti ad asciugare. Per la veste fai una striscia abbastanza lunga. Non occorre che il bordo sia molto regolare, anzi. Partendo dal centro, fai delle righe abbastanza morbide. Porta sul davanti la parte finale che dovrebbe essere abbastanza arrotondata. Allunga un po' la parte superiore e appoggia la gonna in modo che resti dritta. Per farla asciugare puoi anche metterla a rovescio, in modo che le pieghe rimangano aperte. Per far questo puoi usare una spugna del fiorista. Infila la gonna su uno stuzzicadenti, eventualmente accorcia se c'è troppo impasto. Per il busto prendi ancora un po' di impasto lilla e fai una piccola striscia abbastanza spessa che avvolgi intorno alla parte superiore del corpo. Prepara adesso le braccia usando dell'impasto color carne. Fai un rotolino e disponilo sulle spalle della fatina, tenendo presente che alla fine metteremo dei fiori in grembo alla creazione e uno scialle sopra le spalle. Finché l'impasto è morbido, modella le spalle. Per lo scialle, stendi una sfoglia con l'impasto lilla, eventualmente usando un po' di maizena per evitare che l'impasto si attacchi al piano di lavoro, e ritaglia un cerchio. Fai un taglio che vada fino a metà del cerchio e adattalo alle spalle della creazione. A questo punto puoi inserire le ali e la testa. Per posizionare la fatina puoi preparare una foglia di ninfea. Prendi del verde, fai una sfoglia e con uno stampino tondo ritaglia un cerchio. Fai un taglio sul davanti e allargalo. A questo punto solleva un po' i bordi e con uno stuzzicadenti fai dei segni. Controlla che sia sufficiente per la fatina.
Metti al centro un po' di impasto in modo da poter inserire le gambe e quindi posiziona la fatina. Fai in modo che resti diritta e lasciala asciugare. Tra le braccia metterai delle piccole ninfee. Con il verde fai un rotolino. Fai delle foglie allungate con la venatura centrale e posiziona in grembo alla fatina. Per fare dei fiorellini che ricordano le ninfee, prendi dell'impasto bianco. Fai una piccola sfoglia e con uno stampino a forma di stellina ritaglia due fiorellini. Eventualmente usa il fondo del pennello per spingere in fuori il fiorellino. Con un po' di pazienza fai la punta ai petali. Appiattisci uno di questi per allargarlo e posiziona sopra quello più piccolo, magari alternando le punte. Con il fondo del pennello schiaccia il centro in modo che i due fiorellini si uniscano bene. Metti un po' di giallo al centro e premilo con lo stuzzicadenti. Bagna il grembo della fatina e applica i fiori. Questa volta fai i capelli castani. Prendi una sfoglia abbastanza sottile, eventualmente usa un po' di maizena e con la lama liscia ritaglia delle striscioline. Prendi uno stuzzicadenti e avvolgi intorno una striscia alla volta in modo da formare un ricciolo. Con un po' d'acqua applicalo sulla testa della fatina. Ripeti così fino a coprire tutta la testa. Ti accorgerai che in cima alla testa ci sarà un po' di impasto. Cerca di dargli una forma adatta.
Con il pennello sottile e un po' di acquarello scuro, segna gli occhi. Prendi poi un pennello asciutto, pochissima terra rossa che metterai prima sul foglio e poi picchietti le guance.